Caro Babbo Natale, può darsi che questa lettera ti arrivi un po' in ritardo, perché sono in ritardo anch'io, ma te leggila uguale e poi decidi e fai quello che puoi fa. Ti scrivo da Pontedera, la città della Vespa, famosa per lo scooter, non per gli insetti. Ho una lunga lista di doni perché nell'anno addietro me li compravo da me, ma ora non c'ho più sordi e non lo posso più fa. Comunque cerco d'essere sintetico e dun chiede tutto il che vorrei. Senti un po', ma a te hai bisogno di nulla. Che te la pulisce la arrozza? N'hai bisogno di alcuno e tunga le rote? O qualcuno che ti dà da mangiare tuoi animali? Ce l'hai? Senti un po', bisognerebbe tu portassi un bel po' di prove storie del capo di quei nuovi giovani che devono andare a cambio a vecchi governanti, che possino imparare di come nasce il lavoro, da cosa nasce, a cosa serve e perché si deve lavorare. Insomma, che capischi bene il lavoro se. Fanni anche un po' di chiarezza di Homer Pill, a lunga andà fa dupal. Fanni a picco se la borsa e che alla gente come me che ci mette un po' di pane e du mele non interessa di trovarci il pane farcito e le mele otte. Fanni a picche un'ora di sudore di lavoro non può diventare due perché c'è lo spread che gli eita 200%. Questo gli è come il gioco d'azzardo. E se ce la fai, lascia un regalo, l'idea che qualcuno inventi una corrente elettrica che si possa pagare giusto. Sì, perché oggi si consuma 20 e la bolletta arriva di 120. E se non ce la fai, te la staccano e te rimane al buio. Se poi dinni al buon Dio che qui ci fanno pagare l'acqua e il petrolio, come se fosse in proprietari loro. In ultimo, Babbo Natale verifica parecchio il sistema sanitario, che va sempre di più under mangia mangia, in nome della difesa alla salute. Se ti va, fermati a casa mia a mangiare, ma fammelo sapere, così preparo il condimento per la pasta. E la arrozza, se la lasci giù, legala bene perché ce ladri, che non te la porti in via. Poro Babbo Natale, ma a te che ti regalano? Ma va bene così.
ti bacio anche quest'anno e speriamo bene, un bimbo di tutte le età. La mia città è bella illuminata, rivestita di luci e di olori. Un voglio pensare quanto è costata, e i vadrini che l'ha tirati fuori. È Natale, si sa, ci vorrà addobbo, lo fanno in tutto il mondo per la festa. A forza di guardare dove enti gobbo e le luci ti fan girare la testa. Ho visto le stelle sopra percorso e le palle lucenti alla fontana. Tutto sommato, io non c'ho rimorso per vesta luminaria alquanto strana. Però c'ho un gruccio e vesto m'addolora di vedere nelle gabbie incorporate le piramidi rosse mezze fora e le scatole sotto assoprellate. Si sa, la luminaria fa allegria di vesto passo
posso di, siamo contenti. Chi l'ha messa lo fa con maestria, ma è duro accontentare tutte le genti. In fondo, Natale senza lumi sarebbe troppo triste e meno bello, senza pensare a chi paga i consumi. Mettiamo nella culla il bambinello. Vogliamoci più bene tutti quanti. Cerchiamo d'essere buoni e più sinceri. Un abbraccio fraterno e baci tanti, con l'auguri però di veli veri. Luce ed ombra. Ho camminato per le strade della mia città, libera di vagare nello spazio colorato che inonda di luce i miei passi. Piena d'ombra è la luna, offuscata da rosse appuntite piramidi ingabbiate da grate di ferro. In alto punteggiano pallide stelle, cullate da brezze invernali. Le viuzze hanno fili intrecciati, percorsi sospesi ai fianchi grigi delle case. Sotto i ponti, lo scorrere lento del vecchio fiume tra le verdi sponde. Ho camminato con i miei pensieri avvolti nell'umidità della sera. Confusa tra la gente, assorta e distratta, dall'artificio di sfarzosi riflessi. Ho pensato a chi non ha una casa, né suoni, né luci, né pane, né gioia, ai bambini che muoiono soli al di là di un mare nemico. Ho pensato alle giovani vite di donna, innocenti compagne incomprese, alle madri che uccidono i figli, ai sogni spezzati sul lame di vetro. Ho pianto lacrime amare, ho pianto su questa umanità che non ha cuore, ma presto verrà Natale, è già festa, si addobbano alberi e presepi, si accendono ceri e candele, si indossa l'abito nuovo sulla tavola rossa imbandita, tripudio di ori e d'argento. E si dimentica che un giorno lontano, in una terra sofferta e straniera, è nato un bambino sopra la paglia di una misera stalla e una stella soltanto a infondere luce. Girando la saggia, se n'è andato il sordiciotto, zitto zitto, chiotto chiotto, senza far nemmeno un botto. Ma noi vecchi un po' sonati, non ci siamo disperati, perché in fondo alle vedute, quel che conta è la salute. Ed insiem ortello dico, metto te, mio caro amico, e scordando ogni malanno, auguroni di buon anno. Un villaggio acceso nel mondo. Pontedera s'è di festa vestita, mille stelle di luci acceso nel salotto che attende, mentre indossa i suoi nuovi ornamenti, che rimanda alla mente al quotidiano lavoro, alla tradizione comune, di vere promesse, di buone speranze. Sono ornamenti del nostro mondo, dei tempi nostri, parlanti. Dal ponte d'antiche vestigia, illuminato da lampadari accesi di rosso, si accede al cuore del multietnico accogliente villaggio. Par d'entrare per il corridoio di casa che al salotto conduce, ove un caminetto t'attende. Quel suo rosso fiammeggiar è un abbraccio accogliente d'un vecchio ceppo d'olivo che di notte rimane a crepitar.
rituale d'antica costumanza, per l'attesa d'un miracolo, ancor oggi perpetrato, ogni volta che una vita fino a noi qua discende, come stella dal ciel. Pontedera ci accoglie in famiglia, il rosso del fuoco che illumina dolce, che l'animo scalda, è costellato di strabilianti strutture, di torri, palazzi e capanne ansembianze. Ci dicono cose, ci rimandano al quotidiano travaglio delle nostre terre, sono segni di un tempo in cammino. Siamo sempre, siamo tutti migranti in cerca d'un tetto per dar casa al bambino che nasce. Ogni volta si rinnova il prodigio. Che nessuno si senta diverso, che nessuno sia più uomo solo. Il Natale è festa di tutti, si prepari accoglienza e calore rosso acceso d'un tetto per ogni umana sembianza. Girotondo, girotondo, sono bimbi tanto belli e sono tre fratelli, sono un dono del cielo, con loro tutto è più sereno. Samuele, Giacomo, Michele, li vogliamo tutti bene, hanno cambiato la nostra vita, che è bella e più gioiosa, è proprio un'altra cosa. Con occhi ingenui e sinceri, così pieni di ironia, la tristezza spazzan via. Sono simpatici, birichini, come sono tutti i bambini, qualche volta un po' esigenti ed anche un poco strafottenti, ma con l'innocenza nel cuore fanno tutto con amore. Star con loro è meraviglioso, fa sembrare tutto un gioco. Ritorniamo un po' bambini, giochiamo a girotondo, a nascondino e saltiamo anche un pochino. Loro ridono di gioia, corrono e cantano a squarciagola. Nella casa c'è allegria, cacciata via è la malinconia. Giochi sparsi dappertutto, un paese dei balocchi, ma hanno ragione loro, siamo noi ad essere sciocchi. Cresceranno, cresceranno ed allora cambieranno. Diventeranno un po' più seri ed avranno anche pensieri, ma io spero con amore che non perdono l'allegria. Ed in fondo al loro cuore ci sia sempre quel candore, quella gioia e frenesia che è la cosa più bella che ci sia.